Domenica Sport E' il 21 maggio 1949 E da Palermo sta per partire il 32esimo Giro d'Italia Confuso nel folto gruppo dei ciclisti Luigi Malabrocca addosso gli occhi di tutti quanti vorrebbero battere Gli addetti ai lavori fanno anche i nomi sui possibili pretendenti La gente per le strade invoca il suo nome E' lui il grande favorito Per l'ultimo posto Luigi Malabrocca Classe 1920 E' l'ultimo di sette fratelli Cinque dei quali scomparsi prematuramente La smagna della bici ce l'ha dentro sin da piccolo Luigi Malabrocca E di fatti al paese straccia tutti Va forte il Louisine E sogna Sogna di ripercorrere le gesta del suo grande mito Girardengo Quando ha 16 anni Il Giro passa vicino a casa sua Sul Monte Penice E figuriamoci se non ci va Prende la bici di fratello La oglia bene bene La passa E parla La salita è un muro che spacca il petto E tra gli aspiranti corridori parte inevitabilmente la gara per arrivare in cima Luigi Malabrocca inaspettatamente sbaraglia tutti E a 18 anni decide di fare il salto Decide di fare il salto Tra i dilettanti Ma è un corridore quello là Chi? Quello là Ma è un dardella Guardalo là È conciato come il Belgio Povero Cristo Ma non si rassegna Guardalo Impiccato nelle spalle Smorto Pallido Ma non ha nessuno con lui Luis Guardalo lì Da una parte Tutto solo Guarda che occhi spiritati Sembra che abbia paura E fa bene ad avere paura Guarda che qua non si scherza mica Ma sei sicuro che sia un corridore? Non ha neanche vestito per la bicicletta Con quella camicia malandata e quelle braghe svolazzanti Ma cosa fa ora? No Si sta attaccando le mollette alle caviglie per tenere ferme le braghe Ma guai è proprio un dardella eh Cosa vuoi sapere? L'ho incontrato il mese scorso Ponte Curone Nessun dirigente gli dava fiducia Già dai lo vado a salutare Allora Ti hanno poi preso a correre? E beh si direbbe che sei qua per gareggiare Ho la tessera della Gil Ho la tessera della Gil Dicono che non tengo la distanza Che scoppio Ho fatto uno due gare ma è andata male Provo ancora un paio di volte E poi decido Se questo qua porta a termine una gara Io vinco il Giro d'Italia Il dardella è Fausto Coppi Il tante di lusini in questo periodo sembra incontenuto Tra il 1938 e il 1939 Disputa una cinquantina di gare e ne vince la metà Ma scoppia la guerra E la carriera del lusin si ferma Finita la guerra però Al termine del 1945 Dopo circa 90 vittorie Luigi fa il salto fra gli indipendenti Lo ingaggia la Welter per 25.000 lire l'anno Nello stesso periodo Alcuni temerari decidono di riorganizzare il Giro d'Italia Il 15 giugno 1946 Parte finalmente da Milano Il Giro della Rinascita Sono 79 i corridori alla partenza L'attesa è enorme L'Italia unita nella voglia di ricominciare E' spaccata nel dualismo Coppi-Battro Luigi Malabrocca veste i colori rosa-nero del gruppo Milan-Gazzetta Lui e altri due suoi compagni di squadra Ausenda e Pugnaloni Sono stati parcheggiati lì dalla Welter Col compito segreto ma non troppo Di assistere Martini e Brescia La Welter gli fornisce la bicicletta E basta Assistenza meccanica, rifornimenti, colazioni e pasti serali Sono a carico del gruppo Pasti per la verità non molto vari Minestrine in brodo Pollo lesso, poco E spinaci, pochi anche quelli Dalla prima all'ultima tappa Con il Louisin perennemente impegnato A sgraffignare quello che può Dalle cucine degli alberghi Se va avanti così Torna a casa più sbiocco di quando era partito Il Giro d'Italia è una cosa seria E non sono più le pedalate della domenica Una sera Stanco e stravolto Rientra a casa dopo una gara E scrive alla moglie Cara Ninfa Io a belle capi Se intendo portare a termine il giro Più che di gambe dovrò essere svelto di mano Nonostante la fatica stento a dormire Pensa Ninfa Ho sognato maccheroni al sugo tutta la notte Madonnina dell'assunta Aiutalo te il mio Luis La Madonnina lo aiuta Perché dopo essere arrivato ultimo un paio di volte Si vede recapitare in albergo Cane da pesca Bottiglie d'olio Salamini Acqua Di tutto Ma addirittura una sera rientra in albergo E ci trova un pastore Con un agnello Vivo Ma non è che tanto tanto a essere ultimo C'è da guadagnarci No perché lui non fa una gran fatica Perché non sono in tanti i corritori Disposti a leggere il fanalino di coda Tutto in più c'è qualcuno Che ha forato e riforato E stenta a rientrare Ma il Luisino Con grande altruismo Si ferma Ed ha una mano tutta Cavallerescamente Li lascia tutti passare Quell'anno Conclude il giro in gloria Tutti gli chiedono l'autografo E soprattutto Porta a casa 60.000 lire pulite Ma è il giro del 1949 Che rimarrà nella storia Per la maglia nera Sono previsti Una montagna di premi Ma una grave minaccia Incombe però sul suo primato Un terribile Imprevisto nemico Senni dato Nel fondo della classifica Uno sconosciuto Tale Sante Carollo 25enne Vicentino Ha compiuto Un preoccupante Exploato Le tappe successive Confermano che Il taciturno Vicentino È un soprammobile Luigi Malabrocca Non riesce umanamente A tenere testa Questo mostro All'incontro L'ultimo Posto in classifica È sulla bocca di tutti In tutta Italia La sera La gente chiede Chi ha vinto la tappa Chi ha la maglia rosa E chi quella nera Carollo e Malabrocca Sfiorano la fama Di coppie Barbari Al giro in giro La trasmissione Che commenta la radio Il giro d'Italia Arrivano tutti i giorni Pacchi di valia E assegni Destinati all'ultimo Quello tra Malabrocca Carollo è un duello epico La regola è una sola Arrivare ultimo Conta solo il fine I mezzi Sono tutti leciti Uno si camuffa Dietro una casa E l'altro risponde Infrattandosi Sotto un ponte Carollo si ferma Perché ha forato E Malabrocca replica Nascondendosi Dietro una stalla Dalla prima All'ultima tappa Con la gente Lungo le strade Che dopo il passaggio Dei primi Di Coppi E Partali Non se ne andava Restava lì A volte per ore Ad aspettarli Dai tempi Quando anche l'ultimo Vinceva Non credo sia sufficiente La mia voce A farmi riconoscere Vi dirò allora il nome Mi chiamo Fausto Coppi Prima di essere Fausto Coppi Sono stato un semplice gregario Quando vedrete passare Dalla vostra città Una corsa in bicicletta Applaudite anche loro Hanno sempre sognato Gli applausi E non ne hanno mai avuto E' tutto un complesso di cose Che fa si che io mi fermi qui Le donne a volte si sono scontrose O forse hanno voglia Di far la pipì E tramonta questo giorno L'arancione E si gonfia di ricordi Che non sai Mi piace restare qui Sullo stradone Impolverato Se tu vuoi andare Vai e vai Che io Sto qui Aspetto Bartali Gli applausi Gli applausi Gli applausi Gli applausi Gli applausi